Dalle vaste regioni delle steppe mongole, un grande esercito di oltre 100.000 uomini spazzò via ogni resistenza, rivendicando territori che attraversano continenti. Il loro leader, Gengis Khan, dichiarò che l'ambizione della sua vita era quella di unire il mondo in un solo impero. Dopo aver conquistato l'Est, i mongoli si rivolsero verso Ovest, dove avrebbero affrontato alcune delle più grandi armate dell'Europa medievale. I leggendari guerrieri di Gengis Khan avrebbero finalmente incontrato la loro nemesi. Entro il 1221, i mongoli avevano conquistato città in tutta l'Asia, collezionando tributi da coloro che avevano sottomesso. L'Ovest, tuttavia, restava una risorsa non sfruttata. Gengis Khan inviò i suoi fedeli generali, Gebe e Subutai, ad attaccare l'Europa. Con un esercito di 20.000 uomini, Gebe e Subutai colsero di sorpresa l'Occidente, razziando città e distruggendo eserciti interi. Nel giro di 2 anni posero gli occhi sui fiorenti territori rusiani. Ad ostacolarli c'era l'esercito rusiano, di oltre 40.000 uomini. In inferiorità numerica, Gebe e Subutai fecero dietrofront per fare ritorno a est. I rusiani fiutarono una facile vittoria e partirono all'inseguimento dei loro nemici in ritirata. Per 8 giorni i veloci mongoli rimasero appena fuori portata. Poi Gebe e Subutai tesero la loro trappola. Attirarono i rusiani oltre il fiume Kalka. E lì ci fu lo scontro. I rusiani erano caduti preda di una delle tattiche più efficaci dei mongoli, la finta ritirata. Era tutto pronto. I mongoli si sarebbero messi alla prova contro uno degli eserciti migliori d'Europa. Sulle sponde del fiume Kalka, migliaia di rusiani furono uccisi dai mongoli. I cacciatori erano diventate le prede. Ma prima dell'invasione dell'Ovest da parte dei mongoli, Gengis Khan aveva concentrato gli attacchi a est e contro la dinastia Jin della Cina settentrionale. Controllando ricchi territori e rotte commerciali, le città dei Jin erano molto ricche. Nel 1210 il nuovo reggente dei Jin, vedendo Gengis Khan come una minaccia, pretese che gli giurasse fedeltà. Gengis Khan rifiutò. Per i Jin, quella disobbedienza fu una dichiarazione di guerra. I Jin avevano una grande armata e il territorio era protetto da una vasta fortificazione, conosciuta oggi come la Grande Muraglia. I mongoli non avevano mai affrontato un nemico così grande. Gengis Khan sapeva che l'unico modo per sconfiggere i Jin era conquistare la loro capitale ben difesa, Zhongdu, dall'altro lato della Grande Muraglia. Gengis Khan avrebbe impegnato la sua gente in una lunga e faticosa guerra. Ma ne sarebbe valsa la pena? Per la risposta si rivolse agli dei. Scalò la montagna sacra e pregò al cielo eterno. Dopo 4 giorni ricevette una risposta. I mongoli avrebbero vinto. Rassicurato dal responso, l'esercito partì per attraversare la steppa. Devono far breccia nella Grande Muraglia per distruggere la dinastia Jin.
ed espandere ancora di più l'impero mongolo. Gengis Khan era riuscito a fare breccia nella grande muraglia cinese. Condusse le sue forze al Grande Premio dell'Oriente. La capitale, Zhongdu. Assediò la città, sapendo che gli abitanti non avrebbero potuto resistere in eterno. Il 1° giugno 1215, la città di Zhongdu, conosciuta oggi come Pechino, cadde in mano mongola. Saccheggiarono la città, inviando delle carovane cariche di ricchezze verso casa. La vittoria sulla dinastia Jin rimarrà nota come uno dei grandi trionfi di Gengis Khan. Dopo la sua morte nel 1227, i discendenti continuarono le conquiste. Suo nipote, Batu Khan, aveva gli occhi puntati a ovest. Dal 1220, una decade di razzie mongole provò che le terre rusiane erano ricche. Le battaglie avevano devastato l'elite rusiana e le loro difese erano deboli. Così Batu Khan organizzò un'enorme forza di invasione, determinato a trasformare i territori rusiani in vassalli dell'impero mongolo. I mongoli conquistarono un territorio dopo l'altro. Nel 1240 avevano preso di mira la grande città di Kiev. Kiev era un gioiello tra i principati di Larus, il centro del sapere, del potere e del benessere. Il cugino di Batu, Munke, fu messo al comando delle forze d'avanguardia, pronto all'attacco. Gli storici narrano dell'ammirazione di Munke per la splendida Kiev e per questo era riluttante a distruggerla. Munke inviò un emissario in città per esigerne la resa. Il comandante in capo di Kiev rifiutò e uccise gli emissari mongoli. Munke non si sarebbe fatto mancare di rispetto. Il suo esercito arrivò alle mura della città per l'attacco. Per Kiev non avrebbero avuto alcuna pietà. Assicuratasi Kiev, i mongoli organizzarono un'avanzata coordinata nel cuore dell'Europa. Avrebbero diviso le forze della Polonia e dell'Ungheria, attaccando i due regni simultaneamente. A Legnica, le antiche armate d'Europa sarebbero state messe alla prova dallo stile bellico mongolo. Mentre i mongoli a nord distruggevano i polacchi, Batu Khan e il generale Subutai infuriavano a sud, nel cuore dell'Ungheria. Indotto in un intenso inseguimento, il re ungherese diede la caccia agli invasori stranieri, fino a giungere alle pianure di Moy. Dopo un'incredibile vittoria sul re ungaro nella battaglia di Moy, i mongoli sembravano inarrestabili. Ma un anno dopo, il Gran Khan Ogodei morì. I mongoli si ritirarono e lasciarono l'Europa. Nel corso dei 20 anni successivi, 2 Gran Khan salirono al trono. Le loro conquiste continuarono a espandere l'impero verso est. Nel 1260 il nipote di Gengis Khan diventò il nuovo Gran Khan. Il suo nome era Kublai Khan. Avrebbe minato le fondamenta di una delle civiltà più avanzate del mondo medievale, la Cina.
Questa è Chengdu. L'odierna Xanadu, un tempo, era la capitale settentrionale di Kublai Khan. Da qui guardava con gelosia il benessere della dinastia Song nella Cina meridionale. Voleva conquistarla e diventare imperatore di tutta la Cina. La dinastia Song aveva governato sulla Cina meridionale per oltre 300 anni e il paese era fiorente e ben amministrato. Kublai Khan sapeva che la chiave della vittoria era conquistare una città di importanza strategica più a sud di Chengdu, la città di Xinjiang. Xinjiang era la via d'accesso per il sud e il cuore del potere della dinastia Song. Aveva il controllo sul fiume Han, un accesso fondamentale per le città lungo il fiume Azzurro. La conquista di Xinjiang era l'unica speranza per Kublai Khan di diventare imperatore della Cina. L'orda mongola doveva impadronirsi della città a tutti i costi. Le città gemelle non si arresero. I mongoli avevano bisogno di una nuova tattica per fare breccia nella fortezza Song. Piuttosto che affrontare un costoso assalto diretto, pensarono di isolare la città, bloccando l'importante via di rifornimento a Lumenshan. Con la perdita della via di rifornimento, le città gemelle di Xinjiang e Fancheng erano pronte a cedere. I trabucchi a lunga gittata dei mongoli avrebbero messo alla prova le grandi mura della fortezza Song e Kublai Khan non avrebbe fermato i bombardamenti finché non fosse salito al trono della Cina. L'esercito mongolo sfondò le difese di Xinjiang e conquistò la città. Kublai Khan poi inseguì i resti della dinastia Song per tutta la Cina meridionale. Nel 1279, nella battaglia di Yamen, i mongoli distrussero gli ultimi difensori dei Song. Kublai Khan ora regnava su tutta la Cina, fondando la dinastia Yuan. Presso la sua corte reale a Chengdu erano benvenuti accademici, mercanti e capi religiosi. I mongoli dimostrarono cortesia e tolleranza religiosa, ma anche brutalità e violenza, svelando le contraddizioni all'interno dell'impero. Da quando Gengis Khan aveva riunito le tribù dei mongoli, erano stati fatti passi avanti nella tecnologia e commercio. Crearono degli indelebili collegamenti tra l'Oriente e l'Occidente. Al suo apice, quasi 100 milioni di persone vivevano sotto il dominio mongolo, circa un quarto della popolazione mondiale. L'impero mongolo sopravvisse per meno di 200 anni, per poi frammentarsi in piccoli territori, ma la sua leggenda perdura. La missione di Gengis Khan era quella di unire il mondo in un solo impero. Eppure, ritornò sempre nelle steppe mongoliche, dove le praterie sconfinate giacevano sotto il cielo eterno. E da cui egli riuscì a creare uno dei più grandi imperi che il mondo abbia mai conosciuto.